Il silenzio ha una semplice pace, messo a pari con l'innocenza. È una schiavitù incomprensibile. Questa è la parabola del mio esilio. Chi è solo vorrebbe riunire la sua opera e la sua carne in un'ultima frase, prima della sua scomparsa. Siete stati ciechi e non sto cercando di esagerare. È una sorte squallida più dell'orrore. Fatemi confessare dal mio arcangelo. Egli stesso è un atto di Dio quanto il mio dolore. Non conta più il mistero del paradiso. Io vorrei che la mia prigione finisse in una spanna di cielo. Grazie.